Questa PAC può dare una risposta a questo tema se saremo bravi a prendere le scelte giuste. Abbiamo una responsabilità forte come sistema paese, ci sono scelte importanti da compiere innanzitutto per dirottare le risorse verso chi vive e lavora di agricoltura, e ci sono tanti giovani che oggi stanno scegliendo di vivere e lavorare in agricoltura, e poi non solo attraverso il primo pilastro, attraverso i premi aziendali, ma anche e soprattutto attraverso il sistema dei piani di sviluppo rurale. Sono 21 miliardi sul nostro sistema di regioni e noi lì dobbiamo agire perché i giovani abbiano veramente una priorità e perché più in generale ci siano strumentazioni efficaci e semplici da gestire per fare in modo che le imprese agricole, giovani in particolare, ma più in generale tutte le imprese agricole, possano fare i giusti investimenti non solo per sopportare questo periodo difficile, ma per proiettarsi verso il futuro, cogliendo tutte le opportunità che vengono e che sono legate alla grande attenzione che ormai tutta l'Italia e tutto il mondo dei consumatori ha nei confronti del prodotto agricolo e del cibo made in Italy. Beh, io voglio tenere la faccetta su, anche se c'è ancora tanto da fare. Voglio essere ottimista, ma voglio anche sperare in un governo coerente che traduca questa grande attenzione che c'è intorno al cibo made in Italy, vero italiano, lo traduca in strumentazioni concrete. Noi siamo pronti, abbiamo proposte ovviamente su tutti i fronti e speriamo che siano raccolte per il bene dell'Italia. Ci sono alcune questioni sicuramente interessanti, sia sul fronte della semplificazione, che è un tema molto importante per l'agricoltura, che non si combatte con grandissime intenzioni, grandissimi progetti di legge, ma con azioni concrete, semplici ma anche molto efficaci, alcune delle quali le abbiamo viste, le abbiamo anche proposte e le abbiamo viste tradotte in questo testo. C'è anche un'apertura importante per quanto riguarda i giovani sul tema dei prestiti a tasso zero, insomma, per aiutare gli investimenti, quindi alcuni segnali positivi. Dobbiamo però fare sistema a partire dal Made in Italy vero italiano per lavorare su tutte le scelte che sono da prendere in termini di PAC, con un occhio attento al semestre europeo e soprattutto all'appuntamento di Expo. Abbiamo la Regione Veneto con la sua programmazione da una parte, Avepa per i controlli e l'erogazione dei finanziamenti, quindi l'ente pagatore, e poi Veneto Agricoltura che è la macchina operativa legata all'innovazione, alla ricerca, alla divulgazione e alla comunicazione, che secondo noi è un organo importante per far sapere esattamente quale sarà la politica agricola per il 2014-2020 della Regione Veneto, piano sviluppo rurale e quant'altro, le grandi decisioni strategiche per il mondo agricolo. 1-2 miliardi di euro che in qualche modo vogliono intervenire in maniera non a pioggia, scegliendo ovviamente le aziende più competitive, quelle che veramente stanno nel mercato, quelle che creano produttività, ricchezza e benessere diffusa per il territorio. Ovviamente un occhio di riguardo lo avremo come al solito per i giovani e riteniamo che sia una categoria su cui investire moltissimo, non solamente per l'età ma anche per la freschezza nella lettura dei mercati internazionali, e poi ovviamente l'innovazione, che è un elemento determinante per la competitività, e l'aggregazione proprio per avere la possibilità di interloquire mercati internazionali, mercati globali che solo con l'aggregazione e con la dimensione possono essere affrontati. Indubbiamente è un'occasione molto importante che vede tutti gli enti raggruppati sotto un unico tetto, una cosa veramente importante. Ringrazio anche in questo caso Veneto Agricoltura che si è fatta anche carico di questa pregevole e importante raggruppamento di quelli che sono gli enti regionali. Siamo qui appunto per rappresentare quelli che sono i nostri servizi, per dare dei consigli, per sentire gli utenti nostri anche dei consigli da parte loro logicamente, e siamo a disposizione anche per parlare di nuova PAC, per parlare di tutto quello che succederà dal 2014-2020 e strumenti che avranno a disposizione gli agricoltori, insomma, partendo dal presupposto che noi trattiamo
quasi tutto quello che è l'agricoltura, ma soprattutto i finanziamenti e quindi soldi.